Vivere dai frutti della terra, lo rispetto. Mi muovo! Vedo un'edenita laggiù. Non capisco nemmeno perché ci teniamo questa... Ok, Tieni lì d'occhio e smettila di platerare. cercherò di far piano. Non immaginavo. Non pensavo! Meglio te che me! Bella giornata. Ehi, smettila, per favore. Ragazzo, sono colpito. Non pensavo sapessi combattere così. Hai le carte in regola per organizzare la resistenza. Il prossimo passo è ristabilire la frequenza radio. Il segnale è andato. Non riesco a captare niente al di fuori dell'isola. La torre radio vicino alla riva sud deve essere fuori uso. Credi di riuscire a sistemarla? Solo qualche graffio e livido stavolta. Aiuto! Non ti voglio più vedere da queste parti. Devo ringraziare la mia buona stella. La maggior parte di noi ha l'arma con cui è cresciuto. La roba migliore la prendiamo agli Edeniti. So cosa stai pensando. Non ti farò arrampicare su tutte le torri della contea, non preoccuparti. Ma comunque, cerca di non cadere. Ti avrei dovuto accettare al posto. Ehi, Vice! Sto ricevendo un segnale. Apri la mappa e ti dico cosa sto sentendo. Partiamo dalle basi. Usa lo zoom per ridurre la mappa e vedere tutta la contea. Cobb County si divide in 3 regioni. A nord abbiamo i monti Whitetail. Lì
Qui comanda Jacob Seed, il fratello maggiore di quella cazzo di famiglia. Jacob addestra la setta ed è molto bravo a fare il suo lavoro. Eli e la milizia dei Whitetail cercano di creare una resistenza, ma Jacob è sempre pronto a schiacciare i loro sforzi. A sud-est c'è l'Embane River, è il territorio di Fate, la loro sorellina. Ho sentito storie assurde di gente che perde la testa in un luogo chiamato il Gaudio. A ovest invece c'è Holland Valley. John Seed è arrivato e ha iniziato a prendersi tutto nel nome della setta. Cibo, scorte e nei casi più gravi anche persone. Ricevo molte chiamate da tutta la contea. Ti terrò aggiornato con tutte le informazioni utili. Sono Ray Ray, alla piantagione di zucche. Boomer è impazzito, non so cosa fare. La nebbia dovrebbe diradarsi, il che significa che puoi lasciare l'isola. Pazienza, non ci vorrà molto. Oh merda. Vice, sto ricevendo cattive notizie da Holland Valley. Una trasmissione di John. La devi vedere. Siamo dei peccatori. Tutti peccatori. Voi, io. Persino il padre conosce in profondità il peccato. È un veleno che ci annebbia la mente. E se vi dicessi che potete liberarvene? Se vi dicessi che i vostri sogni si possono avverare? Se vi dicessi che ogni ostacolo può essere superato con un pensiero, un'idea? Che la libertà dal peccato si ottiene attraverso il potere di una semplice parola. Sì, sono un peccatore. Sì. Desidero essere liberato. Sì, desidero essere redento. Se adesso state guardando, sappiate che siete stati selezionati. Verrete purificati e confesserete i peccati. Così vi verrà offerta la redenzione. Non temete. Non c'è niente che dovrete fare. Saremo noi a venire. Benvenuti all'Eden's Gate. Oh merda. John Seed ha preso la tua collega Hudson. È nella merda fino al collo. Devi liberarla. Ehi, ti ho segnato 3 luoghi sulla mappa per cominciare. La segheria a nord, la prigione di Hope County a est e la città di Falls End a ovest. A te la scelta. Ma se fossi in te comincerei da Falls End.